Tra la folla ti cerco, ed eccoti là da aspettarmi. Mi aspettavi da tanto? Forse io ti ho sempre cercato, senza saperlo. Mi fermo ed apri quello sportello, e la folla scompare dalla mia testa. Io la tua sposa, e te il mio principe. Tre anni fa credevo davvero che il mio posto nel mondo sarebbe stato chissà dove, ma poi il destino ha voluto farci un regalo e ci siamo trovati. Sì, perché l'amore è trovarsi, essere nel posto giusto, al momento giusto. Quando devi rispondere non ci sei mai. Sì, lui ci tiene tanto. Poi sai, anche vedendone di matrimoni, vede tante cose e quando si immaginava il suo, diciamo che aveva accumulato un po' di desideri da mettere. Io invece, avendone visti pochissimi, cioè per me era tutto wow. Vorrei farti una promessa, che forse promessa non è. Perché vale adesso, nel qui ed ora. E domani, e dopo domani cosa ti dirò? Un'altra promessa, la stessa, una nuova. Domani richiedimela, come se fosse la prima volta. Adoro il fatto che tu sei l'ultima persona con la quale voglio parlare prima di addormentarmi la notte. Adoro il fatto che mi hai insegnato come organizzarmi la mia vita, che non sapevo farlo. Amore. Perché l'amore, per crescere e non spegnersi, ha bisogno di fiducia e attenzione. Una mano sincera, dolce e un po' ingenua, perché altro non so essere. Sì, mille volte sì. Ti sposo perché voglio fare un altro passo verso quello che stiamo già costruendo insieme. Siamo una famiglia. Adoro la tua determinazione in tutto quello che fai, perché ci metti sempre l'anima in tutto. E se sono venuto qui stasera e siamo qui insieme, ci siamo appena sposati. Sono qui perché quando ti rendi conto che vuoi passare il resto della tua vita con una persona, vuoi che il resto della tua vita inizi di finire possibile. Grazie. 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 Grazie.